via 30 destra 3 sgancia per destra 2 chiude tanto resta questa subito 20 ritarda sinistra 3 apre 4 40 ritarda sinistra 3 sfiora resta in destra 2 chiude poco sale subito qui al cordolo 50 sinistra 2 apre subito qui al rosso 400 stai a sinistra per chicane entra a sinistra poi stai largo per sinistra 2 la subito resta in sfiora destra 3 apre subito qui 40 sinistra 5 diventa stacca il tornante sinistro ti ricordi ok vai in 50 bravissimo destri destra 2 chiude 30 sinistra 2 apre resta in destra 3 più 20 un giro fatto destra 2 chiude tanto resta 20 ritarda sinistra 3 apre 4 qua 40 ritarda sinistra 3 sfiora resta qua in destra 2 chiude poco sale qui al cordolo 50 sinistra 2 apre subito lì al rosso 400 stai a sinistra per chicane entrata a sinistra poi stai largo per subito la sinistra 2 resta in sfiora destra 3 apre qui subito 40 sinistra 5 qui diventa stacca tornante sinistro ok in 50 destra 2 chiude stai sotto subito qui al prato 30 sinistra 2 resta apre lì al rosso in destra 3 più vai sereno 22 giri fatti destra 2 chiude tanto resta qui 20 ritarda sinistra 3 apre 4 qua 40 50 ritarda sinistra 3 sfiora resta inizia qui in destra 2 chiude poco sale qui al cordolo 50 sinistra 2 apre subito il rosso il rosso 400 stai a sinistra per chicane entrata sinistra poi stai largo per la sinistra 2 subito lì resta in sfiora destra 3 apre subito qui 40 sinistra 5 questa diventa stacca tornante sinistro in 50 destra 2 chiude stai sotto qui alla fine del prato 30 sinistra 2 apre resta lì al rosso in destra 3 più 3 giri fatti 20 destra 2 chiude tanto resta qui 20 ritarda sinistra 3 apre 4 40 ritarda sinistra 3 sfiora resta inizia qui in destra 2 chiude poco sale al cordolo 50 sinistra 2 apre subito al rosso 400 stai a sinistra per chicane entrata sinistra poi stai largo per sinistra 2 resta subito in sfiora destra 3 apre subito qui 40 40 sinistra 5 questa le luci diventa stacca tornante sinistro in 50 destra 2 chiude stai sotto qui al prato 30 sinistra 2 apre resta lì al rosso in destra 3 più 4 giri fatti 20 destra 2 chiude tanto resta qua 20 ritarda sinistra 3 apre 4 40 ritarda sinistra 3 sfiora resta inizia qua in destra 2 chiude poco al cordolo sale 50 bravissimo bravissimo sinistra 2 apre subito al rosso 400 stai a sinistra per chicane entrata sinistra stai largo per sinistra 2 subito resta in sfiora destra 3 apre 40 sinistra 5 sinistra 5 lì alla luce diventa stacca tornante sinistro ok via in 50 destra 2 chiude stai sotto alla fine del prato 30 sinistra 2 apre resta in destra 3 più 25 giri fatti destra 2 chiude tanto resta 20 ritarda sinistra 3 apre 4 40 ritarda sinistra 3 in sfiora resta in destra 2 chiude poco sale 50 sinistra 2 apre subito al rosso 400 stai a sinistra adesso usciamo vado dritto alla chicane si chicane entrata sinistra poi hai 40 sinistra 4 meno 40 sinistri in sinistra 2 chiude ritarda sulla fine vai ancora vai ancora frena brava bravissimo salto 4 grazie a tutti